Se può sapere che c'hai in quella testa vuota, te? Cosa fai? Sta zitta! Mannaggia! Tu pensa a portare i soldi a casa da una mano stincavace di tua madre? Aprite le finestre al nuovo sole È primavera Se può sapere perché questo al primo giorno vi è più di me? Quello è uomo, no? Alla fine dei conti, te, hai una brava donna di casa Perché mi hai levato le mani? Lui glielo vuoi meno sempre Se non si abitua Una Ma forti Hai visto gli americani quanto sono belli? C'hanno tutti i denti Ma tanti Più di noi, mi sa Tutti dovete schiattare Perché mi piace sposare un signore E non pensate come voi Ammiserabili Se penso che quando te ne andranno ci sarà più una donna da entrare a sta casa Me ne vento ogni mattina da trent'anni Mi sono distratto un attimo e quello te sei rubata Che v'hanno imparato a scuola? Ammo fatto i fedici Le cupalle Io ti mando a scuola per studiare tutto, pure gli uccelli Quelli sono i finicotteri L'uomo te lo devi scegliere bene eh Giulio è quello giusto? Ma non lo so, dimmo te E tu sei scelto bene Che c'è da guardare? Non c'è da più lavorare E chi ti ha detto? Lo dico io Tu sei mia Sono un po' dei mesi che mi rubo qualche sordo dai lavoretti mie Non ho capito come rubi Sono i sordi tua Ci sta la posta E' per voi Pensa ai figli Pensa a Marcella E' proprio a lei che penso Si muove la città Ma dov'è il bello? Ma che sai? Con le piazze, i giardini e la gente ne va Ma perché ti fai trattare così? Ma che vorrei dico? Ma ho mai capito io Te però sei il tempo Ma dove sei Anna? Pure te Anna E' la notte dei miracoli Fai attenzione E' la notte dei miracoli